Sunset Bay Challenge, allenamento 19.1, categoria Master 40. Accendilo, vedete che è a zero. Già sto. Ok, bilanciere. Fai vedere alza un po'. Ok, perfetto. Sbarra. Ok. Parti da seduto, no? Pronto? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, via. Così, Dai, così va bene, Ok. Se ce n'è di più fermati comunque, Se ce n'è di più fermati comunque, Apri bene. Così, uno. Apri bene. Bravo. Così. Sì, così. Messo i piedi dietro. Bravo. Apri bene. Apri. E siamo a 10. Sì. Sì. Bene dietro. 15. Buono. Buono, Sì. Apri bene, Apri bene. 20. Dai così, Recupera un attimino di più. Ne facciamo sempre 5,
Apri bene. Ok, dai, te ne mancano 5, eh? Dai, anche al posto di farle una alla volta, vai. Parti. 26. 27. 28. 1 e scendi. 29. 30. Apri bene. Spingi. Ok. Dai. 10. Squat clean, eh. Via. Vai. Qua è solo gambe che ce l'hai fresche, eh. 1. 2. 3. Vai. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Dai. 10. Su. Ok. Siamo a 6 minuti e 6, eh. 3, 2, 1. Vai altri 10, dai. Sempre squat clean, eh. Schiena. Vai. Via. Via adesso, dai. 11. 12. 13. Guarda avanti. 14. 15. 16. 17. Così. Dai. 18. Sì. 19. Dai. 1. 20. Su. Bravo. Adesso fai un power clean e parti subito, eh. Un bel respiro. 7 minuti, eh. Vai, parti. Dai, che adesso solo spalle, vai. Vai. Fai un bel clean. E via. Respiri su, eh. Vai. Vai. Gambe. Così, subito dietro. 1. Bravo. 2. Dai. 3. Così. Dai. 4. Sì. 5. Vai. 6. Così. Dai. 7. Vai. 8. Vai. 9. Via. 10. Stendi. Bravo.